Caro anno nuovo, come se di una barca vorrei sfrecciare verso maite sconosciute per imparare ciò che ancora non so e saper percepire gli altri sempre meglio. Con la mia squadra guiderei la vela, ognuno con la propria energia e nel proprio ruolo. So che arriverò lontano solo con persone diverse da me, ma coese e che danno e ricevono in quale vita e ci provano davvero a comunicare mettendo la fiducia davanti al proprio ego. Caro anno nuovo, vorrei chiederti successo e soddisfazione, quindi ti chiedo io e la mia squadra insieme.